A due settimane dal voto del 2 ottobre la città di Srebrenica conferma l'elezione al nuovo sindaco del serbo Mladen Grugic. Una vittoria schiacciata dal peso della storia per la cittadina simbolo della follia della guerra dei Balcani nella quale 8.000 uomini, giovani, anziani, musulmani vennero sterminati dalle forze serbo-bosniache del 1995. Sconfitto il sindaco uscente, il musulmano Kamil Durakovic, che ha ottenuto 3.910 preferenze, appena 768 voti in meno del suo sfidante. A partire dalla pubblicazione dei risultati, partiti e candidati hanno tre giorni per presentare il ricorso Durakovic. Ha già annunciato che chiederà un riconteggio delle schede.